Di braccio, blocco, fermati, fermati, alza poco poco di fune, poco poco di fune, ok, alza poco di fune, alza poco di fune, alza poco di fune, ok, avanti di braccio poco poco, avanti di braccio, avanti di braccio, avanti di braccio, alza poco poco di fune, alza poco poco di fune, alza poco di fune, alza poco di fune, alza poco di fune, ok, fermati. che se ne fa quella? abbassa, abbassa abbassa, abbassa vai, vai, vai avanti, vai avanti vai avanti, vai avanti scendi più di fune scendi più di fune scendi più di fune ok vai avanti di traccio un pochettino buono gira alta un po' di fune alza di fune, alza, alza alza, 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 ok avanti di traccio altre cinque macchine ok un pochettino di fune alza di fune, alza di fune ok, avanti di traccio poco avanti di traccio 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 Senti giugine, senti giugine, senti giugine, abbassa, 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 ferma. Se ti vedeva, ma va a dire sopra, è che mi potenzia, guarda il canzetto, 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 guarda il canzetto. E poi metto a fare due camio di Taffetto provincia, quindi quella media. Signore, scende giusto adesso di te, c'è posto per arrivare lì dove controllano il segato? Perché non scorrono? Non fanno la curva? Cioè è pieno? Vabbè. Con le altre cinque? Che giugno. Gira, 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 ok, avanti di braccio così, vai avanti. Gira, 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 gira. Grazie a tutti.